In culo al mondo vai Fidati, fidati Va bene, mi fido di te Vai così, gestisci tutto sto game Calcola che siamo sempre due contro quattro Stanno pushando Riesci a scendere No Ah Vai Che culo Bene, io direi di aspettare l'inserife a questi Vai, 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 vai Sto usando una classe nuova, il Tempus, Razorb E la Latchman, quella sub Da me bro, da me, da me Bravo Lo vedo E' uno Diamo i mira No, è più di uno bro Io non l'ho atterrato Giga, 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 giga In D3 Bravo Bravo, venditi la pietra L'altro è là Dov'è? Qua dietro Bravo Bravo, bravo Bel giro che gli hai fatto E non so come il moso è qua dentro L'ho già occupato E tu bussagli, bussagli Non ci fa più salire Va bene, va bene, va bene In D3 In D3 Rientra in safe Grande Ok, non ti fa che scottare Sì, c'è il cecco Sempre i bombard Allora, me lo salvo per la fine Sì, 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 bravo Top 5 quasi, no? Top 5 presa Top 5 ora, buono Va bene No, no Ancora uno è sopra Mi mira da sinistra qualcuno Bro, l'ho visto Terra Mi rianimo, mi rianimo Quello là sopra a terra Smocca se ce l'hai Da dietro Gritato Eliminato Tienitelo un'altra, smocca Non ne hai più Ce l'ho una Un altro fatto L'abbiamo tutti sopra, bro No, è one, è one Davanti a te Top 5, salvo Top 5 Maroon Ce l'abbiamo fatta Dai cazzo Vamos Bravo Bravo, bravo 12, va bene Mi sto, mi sto, mi sto Mi sta così, perfetto Mi spammare la cazzata Che poi mi viene lo spin E me la devo mangiare Che poi mi viene lo spin E me la devo mangiare Che poi mi viene lo spin Chi è lo maggiare Che poi mi viene lo spin Grazie a tutti